Si conclude con la conferenza stampa di oggi il progetto Sicurezza e Partecipazione, voluto dal COBIS, organizzato grazie a una collaborazione con l'Università Ca' Foscari di Venezia, per portare la sicurezza negli ambienti di lavoro delle piccole imprese. I modelli e le leggi sono stati pensati per la grande impresa, trasformarli e tradurli per la piccola impresa è complicato e difficile da far entrare nella mentalità di imprenditori e dipendenti. Il COBIS, l'ente bilaterale che rappresenta CGIL, CISL e UIL di Venezia, Confartigianato, CNA e Casa Artigiani di Venezia, hanno organizzato questo progetto che in 1 anno e mezzo ha visto formare quasi 400 imprenditori nella gestione della sicurezza nell'ambiente di lavoro. Un risultato importante che potrà essere replicato anche nel resto del Veneto adesso. Che è giusto che l'opinione pubblica sappia cos'è un ente bilaterale e cosa si fa in un ente bilaterale. Ed è un ente che lavora a servizio, in questo caso, delle imprese e dei lavoratori. E sono 20.000 lavoratori e 5.000 imprese in provincia di Venezia. Chi sta oggi attaccando gli enti bilaterali perché non ha niente a che fare, parlo di qualche gruppo politico, e non sa cosa dice, perché qua dimostriamo il contrario. Qui si stanno formando lavoratori, si stanno informando cos'è il tema della sicurezza, si stanno mettendo in piedi dei sistemi perché attraverso questa cultura della sicurezza si devono eliminare incidenti, quelli di infortunio ma soprattutto anche quelli mortali. Questo è l'esempio che noi dobbiamo dare. E il sistema bilaterale, in questo caso il COBIS attraverso il sistema dell'EBA, è un'esperienza importante che va portata in tutta quanta Italia. È stato un percorso impegnativo da una parte ma anche estremamente soddisfacente dall'altra. Abbiamo coinvolto 390 responsabili del servizio di prevenzione e protezione delle piccole e micro imprese artigiane della provincia di Venezia attraverso dei percorsi formativi appositamente studiati. Nell'ambito di questi percorsi sono state date le prime informazioni legate ai sistemi di gestione della sicurezza e ai modelli organizzativi. C'è un modo nuovo di fare la sicurezza anche per quanto riguarda le microimprese. Questa è stata una possibilità nuova e unica di diffondere questa modalità legata a quella che deve essere poi la riduzione del numero degli infortuni e delle malattie professionali. Non solo gli imprenditori l'hanno ben accolta, ma hanno benissimo compreso quali sono le opportunità e i vantaggi che ne derivano. Opportunità di natura organizzativa, opportunità legate alla riduzione di quello che è il tasso legato all'INAIL come tasso medio di tariffa, ma anche opportunità legate a quelle che sono le migliori condizioni di salute e sicurezza. Il tutto è avvenuto tramite incontri fatti da personale legato al gruppo del Master Steps, unitamente ai rappresentanti territoriali dei lavoratori per la sicurezza. Oggi abbiamo però anche la possibilità di dire che questo progetto che si conclude è l'1.0. Il 2.0, chiamandolo in qualche modo in gergo anche informatico, sarà invece quella progettualità che permetterà di costruire e progettare una guida operativa sui sistemi di gestione della sicurezza adatta alle caratteristiche delle microimprese artigiane del sistema casa. Quindi passeremo da una fase di diffusione a una fase legata a una progettazione specifica e all'implementazione con 15 imprese selezionate sul territorio veneto che avranno la possibilità di implementare gratuitamente un sistema di gestione per la sicurezza. La cosa più importante è che si sta consolidando ognuno per la propria parte, per il proprio ruolo, un sistema veneziano, non solo della città di Venezia ma anche metropolitano, che possa essere attrattivo nei confronti anche degli investitori. Parlare di sicurezza vuol dire parlare non solo di sicurezza nel lavoro, vuol dire parlare di sicurezza ambientale, sociale, territoriale, e la politica di questa amministrazione è proprio di quello di fare un marketing positivo, quindi anche le persone che vorrebbero investire, le aziende che vorrebbero investire con nuovi capitali sul nostro territorio devono sapere che ci sono aziende fortemente preparate ma anche con impronta etica sulla sicurezza ad alto livello. Abbiamo avuto oltre 20 momenti formativi, abbiamo toccato circa 390 responsabili del servizio di prevenzione, quindi nel nostro caso datori di lavoro. L'interesse è stato molto diffuso. Se noi teniamo conto che abbiamo circa 1200-1300 aziende che hanno dato un mandato specifico per la sicurezza territoriale nel nostro sistema tra le 3 organizzazioni datoriali, vuol dire che abbiamo toccato oltre il 30%, quindi un risultato molto importante. Queste aziende hanno avuto anche dei vantaggi tra virgolette economici, ma avranno anche
anche vantaggi futuri di scontistica INAIL, eccetera, quindi la sicurezza conviene anche. Diciamo proprio di sì, nel senso che, come è stato anticipato nella conferenza stampa, oggi è importante l'avvicinamento, il portare la conoscenza del modello organizzativo e gestionale, il MOG, per le nostre aziende, è un concetto molto importante. Noi ci crediamo molto sia per una questione di salute nell'ambito del lavoro, ma soprattutto anche per tutti i vantaggi che questi possono derivare. Quindi fino all'abbattimento del 28% che abbiamo visto per quanto riguarda la tariffa INAIL, e come si diceva per alcune attività sono numeri importanti, perché sappiamo che laddove ci sono dei rischi forti ci sono dei tassi molto importanti riguardo le nostre aziende, quindi noi ci crediamo su questo, stiamo lavorando. L'interesse di queste 390 aziende che hanno partecipato è un interesse importante, hanno deciso anche in taluni casi di approfondire la cosa, quindi oltre all'adempimento c'è anche la volontà di proseguire questo percorso.